Aguanta Capullo, al volante della mia macchina! Ah, e che seria questa macchina? Sense oremita? Che compagnie! Sempre con festa eh! Aguantate le criaturas eh, perché questa macchina è meravigliosa e che sarei capace di assorbire tanto per la bella eh! Avanti dons, cricetto! Adiamo! Adiamo! La musica! Oh bene! Oh bene! Anche questo passato? Oh per la! Non so inglesi bene! Perché ho sempre sostanza? Esche solo ti per la guerra del sessore! Oh Il corpo parola è vero!